Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bene ragazzi siamo i GRANAS e siamo tornati con il nuovo video E questo c'ha quella che con noi conosciamo molto bene Si, parte Fani più o meno dietro e... Che da difesa ma che? Ma che? Comunque cosa dire, abbiamo vinto la prima, dobbiamo continuare su questa striscia C'è Lewandowski e c'è sta Ramos che attenta al tiro E c'è sta idea che fra poco muori Olè, palla nostra, è ancora Ramos E la palla per Lewandowski No, qui mi manda su E questo è guaglione Team Bangadone La palla per Lewandowski che vede Ramos Perché poi cambi de botto a cosa? No, non mi cambiate botto perché io te la passo subito Poco alla Totti, capito? Comunque raga, i vecchi trapani finalmente stanno cominciando ad ingran... Perché se no, cioè, fiamo il gol Vabbè comunque stanno cominciando ad ingranare finalmente Stiamo andando bene Fai qualcosa, tira, tira Olè, no, non ci voglio Chiulè Non ci voglio credere Mandala da là, sull'angolo E là l'ho mandata Infatti non ci voglio credere che attivate il centrale Olè Mamma mia, svirgolata Dai, regà, è importantissimo mettere un'altra vittoria al calendario Ma non è buono arriviamo a velocità normalmente Senza che manda palla in culo alla luna Dai, dai, dai Vaffanculo Pishtek, pishtek, ancora pishtek Lo manda, pishtek, pishtek Perché mi sei passato là? Pallo Non ho fatto nulla Non manco il fallo da dato, ma te rendi conto? Vabbè, vabbè Mamma mia, noier, salva tutto Sì, questo però non... Che fatica, però Cioè, se segnava con un'azione bassa, ce lo gli spaccavo qualcosa È buona Guarda Lewandowski, guarda Lewandowski, guarda Lewandowski, guarda Lewandowski Guarda Lewandowski, dalla, dalla, dalla Boh! Non va Vattene Eh, sì, vattene Lo fischi un cazzo di farlo, Dio Re Metti in mezzo Eh, l'ho messa in mezzo Non la mette in mezzo perché abba me neanche e c'è via la banana Mamma mia, come era passata quella palla Come cazzo era passata? Col contrasto Cioè, io l'ho contrastato e l'ho passata io, in pratica Cioè, dimmi se è una cosa normale Oh, oh, oh Lei va a te Mamma mia, guarda È proprio sgraziato nel movimento Sgraziato? Cioè, fa un po' po' schifo Guardate Ma va Spacco qualcosa No, mi hai fatto un po' così No, mi hai fatto un po' così Le miniche Ma infatti è che stanno Eh, che cazzo Ecco, ho pensato di passarla io No, vabbè, stiamo scherzando Stiamo scherzando, stiamo No, fammi cominciare la partita vera Porco cane Guarda come è passata quella palla No, non lo vedete invece Mamma mia Cioè, come hai fatto a prender palo senza via il portiere poi? Quello vorrei capire Piaia Piaia a banana a Pamigliano Piaia a banana a Pamigliano Guarda Guardalo Dai, cazzo No male Dai, ma vincela Non lo farei già la cima Fallo No, non ci posso credere No, non ci posso credere Che è successo? Piaia a Pamigliano Piaia a Pamigliano Piaia a Pamigliano stavolta portata scusa scusa giocato non mandarlo la patata cosa gioca e sto giocando ma sono pronti e per chiudere il maracolo attraversa perchè lì si è caricato un po' di meno entrava fatto così no te l'hai caricato tutto per più che tu li rompe non è vero fatto così non carico mai tutto troia porco cane ho ripreso quello straiato ma c'è porco ma che precisione c'hai guarda fuori guarda fuori dai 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 vai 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 che è finita vai che buona vai che c'è Lewandowski cadroia però va bene dai per come te l'ha messa oh oh che cazzo stamattina passa non lo fa che tira passa da là c'è sta ovviamente la mostra fidate fa un culo fa un culo però va bene così dai regà convincenti dobbiamo stare ancora senza sconfitte dai va bene va bene punteggio utile dai credibile a domani a domani che questo pareggio fa bene fa bene fa bene fa bene fa come il dito mio bello a domani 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 a dom